No, Green Pass! No, Green Pass! No, Green Pass! Che vannovi e non vedi migrati! Non ti industria! E tu sia maledetta! Ma faremo la lotta! E tu sia maledetta! Quando entravi in piccolo Green Pass, le aziende non rispettano una sfida a puniti controllo per il contagio Covid. paradossalmente coloro che sono in possesso del vaccino possono entrare al lavoro senza sapere se sono contagiati o non sono contagiati da Covid il grip pass non certifica che uno non è malato il grip pass e il vaccino non danno la sicurezza di non contagiarsi da Covid non vivi pass, non vivi pass, non vivi pass la scelta, ora è scelta, è scelta, ora è scelta non vivi pass, non vivi pass